Buonasera, benvenuti alla TG Sicilia. Vediamo i titoli di questa edizione. In cattedrale a Catania l'ultimo saluto a Santo Re, il pasticcere ucciso a coltellate da un posteggiatore abusivo, commozione e rabbia tra i presenti, la sorella, chiediamo più giustizia e sicurezza. Nell'omelia l'arcivescovo Renna, il sacrificio di Santo non cadrà nel vuoto. Avrebbe favorito imprenditori e professionisti amici per garantirsi il consenso politico. Arrestato il sindaco di Resuttano, Rosario Carapezza. Misure cautelari emesse per altre 7 persone tra professionisti e imprenditori. 20 condanne e oltre 180 anni di reclusione la sentenza in abbreviato nel processo doppio petto contro il clan Ieni. Dall'inchiesta della Procura di Catania era emerso che anche l'ex presidente di Confindustria avrebbe pagato il pizzo al clan. Il coraggio di un adolescente salva la madre dopo anni di violenze domestiche. A Catania è arrestato un uomo di 47 anni che avrebbe picchiato la moglie a bastonate, i 4 figli della coppia affidati a una casa famiglia. Il presidente della regione siciliana, Renato Schifani, ultimo nella classifica dei governatori stilata ogni anno da SVG in base alla popolarità tra i cittadini. Il governatore in calo di 2 punti rispetto al 2024. La recente eruzione dell'Etna, accompagnata dalle polemiche sul mancato rispetto delle regole in quota, porta alla luce Etnas, il sistema di alert ideato da INGV e Protezione Civile. Serve però l'integrazione con tutti i soggetti del territorio. Calcio, tempo di programmazione per le società siciliane. A Palermo è dato per fatto ormai l'accordo per Inzaghi in panchina. Il Catania col proprio allenatore discuterà nei prossimi giorni sulla costruzione della squadra. In apertura avete sentito in cattedrale l'ultimo saluto a Santo Re, il pasticcere catanese ucciso a coltellate da un posteggiatore abusivo nel borgo di Ognina. Commozione e rabbia tra i presenti, le parole della sorella che dice chiediamo più giustizia e sicurezza. Nell'omelia l'arcivescovo Renna, il sacrificio di Santo non cadrà nel vuoto. C'era per noi Luca Ciliberti. Ti chiediamo scusa perché non siamo riusciti a proteggerti. Eri il piccolo di casa. Quel giorno sei venuto da me sanguinante chiedendomi aiuto. Scusa se non sono riuscita a salvarti. I volti irrigati dalle lacrime per una tragedia assurda, ancora oggi inspiegabile. No, siamo senza parole, siamo distrutti, senza parole, non ci sono parole per definire questa persona. Siamo molto arrabbiati e vogliamo giustizia per Santo. Vogliamo giustizia per Santo, perché non è giusto morire così. Ti hanno tolto un pezzo del nostro cuore. Siete arrabbiati? Sconvolti, più che arrabbiati, sconvolti, una cosa terribile veramente. C'è solo il dolore e il dispiacere per quello che hanno rovinato una vita e una famiglia. In cattedrale a Catania i funerali di Santo Re, il pasticcere ucciso lo scorso 30 maggio nella piazza del borgo di Ognina per mano di un parcheggiatore abusivo di origine africana. E la morte di chi è stato colpito all'improvviso, da chi non se l'aspettava, da quella mano che tante volte egli aveva con gentilezza nutrito. Fuori i palloncini bianchi e azzurri legati insieme a simboleggiare un grande rosario. Santo era un devoto di Sant'Agata ed è a Sant'Agata che familiari e amici hanno voluto affidare Santo per l'ultimo saluto. Ma adesso chiedono giustizia. A nome di Santo chiediamo alle istituzioni giustizia, certezza della pena e azioni immediate per la sicurezza di tutti i cittadini. Occorre alzare l'asticella della prevenzione perché c'è un'esigenza di tutela e di sicurezza che la cittadinanza richiede. Il sacrificio di Santo, sono sicuro, non è un sacrificio che cadrà nel vuoto. Nel pomeriggio il feretro è transitato a Ognina davanti alla pasticceria che per lui era casa e famiglia.
Intanto qualcosa si muove a Catania questa mattina. In prefettura si è tenuto il comitato per l'ordine e la sicurezza. Da questo tavolo è emerso che ci sarà una mappatura del territorio e soprattutto un'attività pressante contro proprio i parcheggiatori abusivi. Sentiamo. Il nuovo prefetto di Catania, Pietro Signoriello, ha convocato a Palazzo Minoriti il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza. Al tavolo riuniti anche il sindaco e tutti i vertici delle forze dell'ordine. La riunione è servita per dare risposte immediate dopo l'omicidio di Ognina dello scorso 30 maggio, unito ai fenomeni di criminalità dilagante in Corso Sicilia e al diffuso senso di insicurezza denunciato dai cittadini nelle aree della Movida a Catania. Si è concordato diciamo di riprendere attività già svolte anche nel recente passato, ricominciando a fare una sorta di mappatura sostanzialmente di tutta la presenza dei parcheggiatori abusivi. Io credo che li andremo a ricontrollare uno per uno all'interno di attività straordinarie di controllo del territorio per capire esattamente chi sono, dove sono, che posizione hanno sul territorio nazionale e quindi diciamo si cercherà da questo punto di vista di svolgere un'attività di pressione importante. Nel caso specifico di Ognina questo parcheggiatore era stato arrestato, è tornato in libertà, era là insomma davanti a tante persone, addirittura si diceva che molti lo conoscevano. Sì, abbiamo sentito anche di situazioni nelle quali lui, insomma, nonostante i controlli di polizia, era stato addirittura difeso da persone che stavano sul posto e individuato come persona, insomma, che non avrebbe portato problemi, poi le cose sono andate diversamente. Il comitato si riunirà nuovamente a breve per ulteriori attività di controllo del territorio. E adesso cambiamo argomento. Avrebbe favorito imprenditori e professionisti amici per garantirsi il consenso politico. Con questa accusa è stato arrestato il sindaco di Resuttano. Misure cautelari sono state emesse per altre 7 persone tra professionisti e imprenditori. Rita Cinardi. Avrebbe favorito imprenditori e professionisti a lui vicini per garantirsi consenso politico e quindi vantaggi elettorali. È questa l'accusa mossa dalla procura di Caltanissette al sindaco di Resuttano, Rosario Carapezza, arrestato dai carabinieri e condotto ai domiciliari nell'ambito di un'indagine che vede tra gli indagati anche altre 7 persone tra impiegati comunali, liberi professionisti e imprenditori. Per 3 di loro è stata emessa la misura cautelare interdittiva della sospensione dell'esercizio di pubblico ufficio, per altri 4 il divieto temporaneo di contrarre con la pubblica amministrazione. 2 i reati contestati a vario titolo, la turbata libertà degli incanti e la falsità ideologica e materiale commessa dal pubblico ufficiale in atti pubblici. Secondo l'accusa, nel primo caso gli indagati avrebbero fatto costantemente ricorso ad accordi con imprenditori e professionisti al fine di turbare le gare indette dal comune di Resuttano, in particolare quella relativa alla realizzazione di un centro comunale di raccolta dei rifiuti urbani indifferenziati e quella per i lavori di manutenzione straordinaria ed adeguamento del campo sportivo. I fatti risalgono al periodo tra il 2019 e il 2022. La turbativa si sarebbe concretizzata, secondo l'ipotesi accusatoria, nell'accordarsi preventivamente sugli esiti del procedimento, nel manipolare l'estrazione dell'offerta da inviare alla fase della procedura negoziata, nel redigere falsi verbali di sorteggio e di gara. La contestazione delle ipotesi di falsità ideologica commessa dal pubblico ufficiale in atti pubblici riguarderebbe invece l'affidamento di incarichi di progettazione, di direzione di lavori e manutenzione di edifici scolastici e comunali. 12 anni ciascuno è quanto ha chiesto questo pomeriggio il PM della DDA Bruno Brucoli per i fratelli Antonino e Vincenzo Luppino, figli di Giovanni Luppino, l'autista del boss Matteo Messina Denaro. I 2 imputati nel processo che si tiene davanti al Tribunale di Marsala sono accusati di favoreggiamento e procurata in osservanza di pena aggravati dall'essere stati commessi al fine di avvantaggiare l'associazione mafiosa denominata Cosa Nostra. Secondo la procura sono stati strategici per la sicurezza della latitanza dell'ex Primula Rossa di Castelvetrano.
20 condanne per oltre 180 anni di reclusione. La sentenza pronunciata dal GUP di Catania Anna Maria Cristaldi a conclusione del processo celebrato col rito abbreviato incardinato sull'inchiesta Doppio Petto contro il clan Ieni, guidato dal boss deceduto Giacomo Maurizio, ritenuto ai vertici della cosca mafiosa Pillera Puntina. A capo del gruppo ci sarebbero stati figli del capomafia Francesco e Dario Giuseppe Antonio Ieni, condannati rispettivamente a 20 anni, a 12 anni e 8 mesi di reclusione. I due fratelli Ieni e Francesca Viglianesi sono stati anche condannati a risarcire i danni patrimoniali e non patrimoniali con una provvisionale di 10.000 euro all'imprenditore Angelo Di Martino, che il 4 dicembre del 2023 si è dimesso da presidente di Confindustria Catania. Dopo l'operazione Doppio Petto, dall'inchiesta era emerso che avrebbe pagato il pizzo al clan senza denunciare l'estorsione. Un uomo di 47 anni è stato arrestato a Catania per aver picchiato la moglie con un bastone. 2 anni di violenze, inizialmente coperte dal silenzio, sono venuti alla luce grazie al coraggio del figlio di 17 anni. Una storia di soprusi spesso nascosti, per cui è necessario continuare a parlarne. Eva Spampinato. Sono stati la forza e il coraggio del figlio 17enne a sottrarre dalle mani violente del padre una madre che non aveva mai avuto il coraggio di denunciare. 2 anni di botte, silenzi, 2 anni di paura, finiti con l'arresto di un uomo di 47 anni catanese accusato di gravi maltrattamenti nei confronti della moglie e dei suoi figli. Le violenze erano cominciate nel 2024. La donna si era presentata in ospedale con un braccio tumefatto. Inizialmente aveva detto che era stato il marito, ma poi aveva ritirato la denuncia. Un caso isolato, aveva spiegato. Nei mesi successivi le violenze non si sono fermate quando l'aggressione è finita con delle bastonate, provocando alla donna un grave trauma alla spalla. Il figlio non è riuscito più a rimanere in silenzio e ha raccontato tutto. I 4 figli della coppia sono stati affidati a una casa famiglia. L'uomo, rintracciato in una casa nella zona di Vaccarizzo, è stato arrestato. Quella che abbiamo raccontato è la fotografia di una realtà che ci riguarda tutti e che continua a riempire le cronache dei giornali. Una violenza che spesso resta nascosta e che non parla solo di botte, ma anche di paura di denunciare e solitudine. Non possiamo abbassare la guardia, non possiamo smettere di parlarne. E adesso parliamo di autostrade siciliane, parliamo in particolar modo della A19 tra cantieri e polemiche. Dopo le dimissioni dei 2 subcommissari, domani è previsto un incontro tra ANAS e Regione per accelerare l'iter dei lavori appunto su questa arteria autostradale. Marco Gulla. 2 subcommissari dimessi, un vertice d'urgenza tra ANAS e il presidente della regione Renato Schifani, la presa di posizione congiunta dei sindaci di Casteldaccia, Altavilla e Bagheria, non ultima l'ira degli automobilisti che ogni giorno devono stare ore e ore nel traffico per via dei numerosi cantieri che si incontrano lungo il percorso. Caos e polemiche sulla 19, la Palermo-Catania, soprattutto dopo i 15 chilometri di code del 2 giugno. Ieri le dimissioni dei 2 subcommissari, ma l'opposizione politica chiede che a prendersi la responsabilità sia il commissario governativo dei lavori, ovvero Renato Schifani. ANAS e Regione Sicilia si incontreranno proprio domani per accelerare l'iter dei lavori e sbloccare i cantieri in vista anche dell'imminente stagione estiva. Un problema decisamente sottovalutato e che è venuto a galla in una giornata di grande flusso come quella del 2 giugno. Nel cantiere fra Bagheria e Palermo è in corso la manutenzione straordinaria per l'adeguamento delle barriere di sicurezza metalliche in corrispondenza degli svincoli in entrambe le carreggiate. L'altro problema è che non c'è neanche una strada alternativa, perché anche la strada statale 113 e la strada Contrada dei Valloni di collegamento tra i comuni di Altavilla, Casteldaccia e Bagheria da diverso tempo sono piene di interruzioni e restringimenti per via di altri cantieri. L'ARS ha approvato la manovrina da 50 milioni di euro con 44 voti favorevoli e 19 astenuti. Si tratta del testo base proposto dal governo Schifani, che non ha trovato nessun ostacolo grazie anche al dialogo con le opposizioni, che hanno condiviso la norma di contrasto alla povertà e gli interventi contro la crisi idrica, rinviata la norma anti-dazi. Quindi una buona notizia per il presidente della regione siciliana
siciliana Schifani, che però festeggia a metà. Infatti proprio il governatore siciliano è all'ultimo posto della classifica che viene stilata ogni anno da SVG in base alla popolarità appunto dei presidenti di regione tra i cittadini. Il governatore ottiene soltanto il 25% delle preferenze. Francesco Triola. Ultimo e con distacco, il presidente della regione Sicilia Renato Schifani chiude la classifica dei governatori stilata ogni anno da SWG in base alla popolarità tra i cittadini. Per il presidente della regione Schifani solo il 25%, in calo di 2 punti rispetto al 2024. Davanti Schifani, penultimo, il presidente della regione Lazio Francesco Rocca di Fratelli d'Italia al 31%, ma in crescita del 2%. Luca Zai e Massimiliano Fedriga invece sono i presidenti del Veneto e del Friuli Venezia Giulia, che si confermano i governatori più apprezzati d'Italia. Secondo il sondaggio, infatti, il Doge è stato promosso dal 70% degli intervistati, mentre il collega di Trieste incassa un 64%. Segue con il 53% la neoeletta in Umbria Stefania Proietti, seguita dal governatore della Calabria Roberto Chiuto con il 52%. Al quinto posto il governatore della Campania Vincenzo De Luca, anche lui al 52%, ma in calo di 4 punti rispetto al 2024. In testa c'è dunque una coppia di governatori al secondo mandato, entrambi leghisti, che pare dare forza alla posizione della Lega a favore del terzo mandato per i presidenti della regioni. E adesso parliamo dell'Etna, la recente eruzione che ha fatto scoppiare anche polemiche sul mancato rispetto delle regole che limitano di oltrepassare i 2500 metri in caso di allerta, ha portato alla luce un sistema che funziona, l'Etnas, ideato da INGV e Protezione Civile. Sentiamo. Etnas è uno dei pochi sistemi che in Sicilia funziona e lo ha dimostrato proprio in occasione della recente eruzione dell'Etna, che si è sviluppata con un crollo di parte della parete del vulcano che ha provocato poi una spettacolare quanto pericolosa nube ardente. Il sistema è stato messo a punto da Protezione Civile e INGV e permette di riconoscere in anticipo il verificarsi di fontane di lava e di apertura di fratture eruttive laterali. È un contenitore che hanno sviluppato ricercatori dell'Osservatorio Etneo, che gestisce una serie di sottosistemi di allertamento. Il sistema è in funzione dal 2022. A spiegarne il meccanismo è il direttore dell'Istituto Nazionale di Vulcanologia di Catania, Stefano Branca. Dalla sala operativa dell'INGV parte la segnalazione via mail alla Protezione Civile, che a sua volta la dirama a tutti gli enti e istituzioni interessati sul territorio. Complessivamente gestisce 8 singoli sistemi di allertamento che sono ognuno di questi legati a un singolo parametro geofisico, tipo il tremore, la localizzazione del tremore, l'infrasuono, oppure altri parametri come le anomalie termiche, eccetera. Ognuno di questi sottosistemi ha un suo sistema di preallertamento dei fenomeni parossistici dell'Etna, che vengono gestiti complessivamente e letti tutti quanti assieme, e una volta che si supera una determinata soglia, questo sistema manda in maniera automatica un primo cosiddetto warning, quindi una prima allerta con possibile probabilità di inizio di un'eruzione esplosiva dai crateri sommitali. Un sistema che funziona ma che si arena nel momento in cui occorre agire per controllare che venga rispettato. A Librino stipulato il patto educativo di comunità che prevede la partecipazione attiva dei genitori e il coinvolgimento del territorio nella vita scolastica. Tonino De Mano. È un patto che intreccia scuola e territorio in un quartiere librino che da anni combatte dispersione scolastica e povertà educativa. All'Istituto Rita Atria non è un giorno qualsiasi perché la firma incalcia il progetto. Rappresenta un punto di svolta per genitori, alunni e istituzioni. Teatro dell'evento la nuova masseria Moncada, punto di riferimento scolastico e non solo. Tra gli attori protagonisti il Comune di Catania, rappresentato dall'assessore all'istruzione Guzzarti. Il Comune fa la sua parte perché qui nasce una vera comunità educante che mette insieme associazioni del territorio, la scuola e le famiglie. Quindi essere partecipi informativa per noi è
non solo un dovere ma un piacere realmente. I fa eco il dirigente scolastico Cetti Tumminia. Sulla dispersione scolastica, lavorandoci da tanto tempo, devo dire che abbiamo dei successi incredibili, quantomeno in quella che possiamo definire la dispersione implicita. C'è sicuramente un attaccamento e una partecipazione più attiva a tutte le attività della scuola. Le povertà educative, quelle non si combattono solo ed esclusivamente con i progetti a scuola, quello deve diventare un progetto sociale. Per l'occasione è stato inaugurato un altro murales. La rondine simboleggia la possibilità di andare, esplorare il mondo e poi tornare, perché casa rimane comunque sempre casa ed è qui pronta ad accogliere tutti. Dopo anni di interminabili lavori è stato aperto al pubblico l'ingresso pedonale della scuola, mentre sono stati piantati alcuni alberelli che faranno parte del bosco di Nuova Masseria. Restiamo a Catania perché è stata presentata questa mattina al Palazzo della Cultura Déjà Vu, un'opera di rigenerazione urbana frutto di una sinergia pubblico-privato. Il servizio di Lorena Dolci. È solo il bozzetto, ma già si intravede il soggetto finale. 2 donne, una di fronte all'altra, un fiore in mano, un atto di gentilezza. È Déjà Vu, un ecomurales firmato dallo street artist Ligama, che restituisce nuova bellezza alla circonvallazione di Catania e rende omaggio a Sant'Agata. Una sinergia pubblico-privato con il dono dell'azienda Covai alla città per celebrare i suoi 40 anni di attività. Un dono per Catania appunto che coinvolge i giovani, uno dei suoi figli, cioè Salvo Ligama, l'artista che abbiamo scelto per realizzare quest'opera, e allo stesso tempo possa dare un segno di bellezza a questa città che tanto bella è ma che allo stesso tempo è tanto piena di problemi. Ligama è un ex allievo dell'Accademia di Belle Arti che partecipa al progetto con i suoi studenti. I nostri ragazzi lavoreranno insieme con i nostri professori, faranno questa attività di una alta formazione sul territorio e svolgeranno quello che credo sia il compito di questa accademia, creare delle reti culturali, delle reti tra istituzioni che guardino al privato. È un po' il seguito del lavoro che stiamo portando avanti come amministrazione nella rigenerazione urbana di questa città attraverso la riqualificazione di piazze, di grandi spazi a verde e quindi quando poi si sviluppa una sinergia come quella che stiamo presentando oggi tra pubblico e privato, certamente l'amministrazione non può che esserne felice. L'opera sarà realizzata in parte con vernici fotocatalitiche capaci cioè di purificare l'aria in una zona molto trafficata. Sarà inaugurata sabato 14 giugno al Tondo Gioeni. Nella Sicilia, che legge poco, mancano i bibliotecari nella metà delle strutture e oltre 3 comuni su 4 non hanno più una libreria. Noi vi raccontiamo adesso la storia di Pietro, un ragioniere in pensione che anni fa invece ha aperto una biblioteca itinerante di strada. Sentiamo il servizio di Marco Gulla. In un paese dove si legge sempre meno, la Sicilia resta fanalino di coda negli indici di lettura. Nella metà delle biblioteche mancano i bibliotecari e oltre 3 comuni su 4 non hanno nemmeno una libreria. Eppure a Palermo, nel cuore di un centro storico ormai invaso da ristoranti e locali, c'è ancora chi crede nella forza dei libri. Lui è Pietro, un ragioniere in pensione che ha trasformato un angolo di città in qualcosa di unico, una biblioteca itinerante. Prima innanzitutto mi sono affittato un localino qua, che sarebbe questo che poco fa avete visto, vedi, qua dentro, dove subito l'ho saturato di libri e naturalmente poi piano piano ho dovuto mettere qualche fogliolina fuori e abbiamo fatto una bellissima, un vicolo, una bellissima via stradina di Palermo, piazzetta Monte Santa Rosalia, abbiamo riempito i libri. Attualmente dopo 12 anni sono circa 70-80 mila libri. Qui non si compra, si scambia tra donazioni e baratti. Questa biblioteca è diventata un punto di riferimento per cittadini e turisti. Tanti anni che il Pietro Tramonte porta avanti questo luogo di incontro, più che altro. Oggi ho preso un libro che parla sull'Africa. Pietro passa ore e ore tra i libri e quando gli chiediamo se rifarebbe tutto da capo, non ha dubbi. Se dovessi rifare questa cosa la rifarei volentieri. Anche se ci sono state delle problematiche, però lo rifarei ogni giorno, ogni ora, ogni secondo, ogni minuto. E noi con questa bella storia ci fermiamo per una breve pausa, ritorniamo tra poco con il calcio e con Inzaghi che è sempre più vicino alla panchina del Palermo. Vi aspetto. Bentrovati
bentrovati, seconda parte del nostro telegiornale, adesso il calcio, è tempo di programmazione per le società siciliane. A Palermo è dato ormai per certo l'accordo di Inzaghi che appunto sarà il nuovo allenatore. Il Catania invece col proprio allenatore discuterà nei prossimi giorni sulla ricostruzione della squadra. Francesco Triolo. Radio Mercato parla di una trattativa arrivata ai dettagli, quella per far sedere Pippo Inzaghi sulla panchina del Palermo. Un paio di indizi farebbero una prova e sono quelli dei sondaggi che l'ormai ex allenatore del Pisa avrebbe fatto con alcuni suoi fedelissimi, uno tra tutti Vignato, che potrebbero seguirlo nell'avventura rosanero. A Catania si discute invece il futuro di Faggiano, ma anche e soprattutto quello di Mimmo Toscano. Il club deve pianificare il prossimo campionato che dipenderà inevitabilmente dalla guida tecnica e ogni discorso ruota attorno alla posizione di Toscano. L'allenatore è in Calabria dove sta trascorrendo qualche giorno di vacanza e tornerà in città nel fine settimana. Sul tavolo ci sono il destino stesso del tecnico da decidere in maniera definitiva e da seguire la strategia per la costruzione della nuova squadra. Toscano avrebbe chiesto almeno 6 rinforzi, di quelli in grado di far alzare l'asticella a tutta la rosa, di averli a disposizione già dal ritiro di Norcia, dove lavorare con un gruppo già formato, senza esuberi, un lavoro da avviare immediatamente. A Siracusa è iniziato il conto alla rovescia per la finale della Pool Scudetto che domenica a Teramo vedrà la squadra di Turati impegnata contro il Livorno. In palio c'è lo scudetto dei dilettanti, l'ultimo sforzo per gli azzurri reduci da 12 vittorie consecutive. Poi ci si concentrerà sul futuro e sulla programmazione della prossima stagione. Il punto fermo è proprio il tecnico che ha riportato il Siracusa tra i professionisti. A Trapani invece l'attenzione del presidente Antonini in questo momento è sulla convenzione per lo stadio da discutere con l'amministrazione comunale e poi per la squadra di basket impegnata in gara 3 di semifinale scudetto. Ancora una pausa, ritorniamo tra poco con le ultime notizie. Non ci sono aggiornamenti, questa edizione del TG Sicilia termina qui, grazie per essere stati con noi, vi auguro un buon proseguimento di serata.